Al telefono con l'amico, il dottor Paolo Bellini, e oggi lo intervistiamo, gli chiediamo una cosa particolare, perché abbiamo visto su tanti media, in particolar modo per un servizio della RAI, dove un immobiliarista rispondeva a una richiesta scandalosa di vendita di una casa con un 55% addirittura di sconto, e questo immobiliarista giustamente ha reagito come un italiano e soprattutto un professionista deve reagire. E ci vuole magari fare un riassunto di quello che è successo, Bellini? Sì, in effetti finalmente una notizia che porta un'ottima reputazione in capo agli agenti immobiliari italiani. Pierpaolo Giglioni è il collega di Montepulciano toscano verace che ha saputo rispondere in maniera educata e intelligente ad un cliente estero, il quale chiedeva di fatto uno sconto del 55% visto il fenomeno del coronavirus. La risposta del nostro collega è stata una risposta, direi, intelligente, ha saputo affermare la validità di un'Italia che ha sempre saputo reagire a tante situazioni negative, un'Italia ricca di patrimonio culturale e di accoglienza, e ha saputo terminare il messaggio direi con due passaggi interessanti. Uno dicendogli in italiano se lo traduca, e due, vero, i leoni rimangono sempre leoni e i cani resteranno sempre cani. Ecco, al di là della prontezza e anche della serietà del professionista, anche il governo sta mettendo in piedi delle formule per evitare la svendita dell'Italia. Mi riferisco in particolar modo al Gold Power. Finita la burrasca, secondo lei riusciremo noi italiani a non svendere l'Italia? Allora, assolutamente sì. Come ho ribadito ancora più volte, il mese di maggio sarà un mese che ci farà capire qual è poi il tempo della ripresa. Per fortuna noi lavoriamo in un settore e con un prodotto storicamente importante, bene rifugio, l'immobiliare. Mai come in questo momento si capisce che l'immobiliare tiene perché, seppur in maniera flebile, abbiamo da un lato richieste di acquisti, dall'altro abbiamo una grande volontà di vendita, ma tutto non dettato dalla paura o dalla fuga, ma dal fatto di continuare a mantenere un rapporto di vendita e di acquisto. Quindi sono certo che il nostro mercato non crollerà, non svenderemo l'Italia, di sicuro non sarà questo, ci sarà magari una flessione per chi avrà bisogno di denaro, ci sarà una logica commerciale che può orientarsi attorno al 10, 15, massimo al 20%, ma per aspetti commerciali, non per la presa per il collo. E quindi sono certo che questo sarà il leitmotiv dei prossimi mesi. Ecco, lei tra le altre cose è anche presidente di Italian Russian Association, che è praticamente un'associazione, un'agenzia che coniuga le richieste dei russi per l'immobiliare italiano, e ci diceva che aveva programmato un interessante riconoscimento appunto al collega del quale abbiamo parlato prima. Allora sì, lei è un giornalista molto attento. A Giglioni abbiamo proposto di insignirlo di socio onorario di Italian Russian Association, in quanto bandiera, in quanto rappresentante di un'Italia di operatori immobiliari nobili che sanno mantenere alto il valore della propria attività fatta con onestà e trasparenza, con grande spirito nazionale e con l'orgoglio di essere italiani. Ecco, questo orgoglio noi lo vogliamo trasferire in Russia, dove abbiamo rapporti da oltre 13 anni, e l'Italian Russian Association ha voluto onorare Pierpaolo Giglioni, questo grande agente immobiliare di 44 anni, toscano, pieno di energia, pieno di volontà, che non ama apparire, ma che giustamente va valorizzato per aver dato valore, orgoglio e, come posso dire, esposizione ad una categoria, quella degli agenti immobiliari.
Roma non gode di buon nome, ma in questo caso ha dimostrato di essere parte integrante di un'Italia che lavora e che guarda verso il futuro. Quindi nessuna retorica, ma la volontà di dare merito ad un soggetto che porteremo a Mosca, che porteremo in giro per il mondo, per dimostrare che anche noi agenti immobiliari abbiamo un cuore. E dottor Bellini, la ringraziamo, lei è sempre puntuale e preciso, come sempre anche sottolineo il fatto che è sempre ottimista, e questo in questo momento è necessario ed importante. Grazie ancora. Grazie a lei.